Nell'ultimo anno Amazfit Balance è stata la risposta a praticamente chiunque chiedesse ma che smartwatch mi compro. Nel tempo è diventato un vero best buy e quando quindi al CES a inizio anno a Las Vegas ho avuto modo per la prima volta di vedere questo Amazfit Active 2 che sarebbe stato venduto poi a meno di 100 euro, mi sono detto qui c'è puzza di nuovo best buy. L'ho provato a fondo e oggi vi racconto tutto in questa recensione. Se volete supportare il nostro lavoro, come sempre è gratuito, 2 clic, quello per iscrivervi al canale e quello per attivare la campanella delle notifiche. E quindi eccoci qua, questo è Amazfit Active 2 al mio polso, vado a levarlo così lo mostro un pochino più da vicino. Prima di farlo però vi faccio vedere cosa c'è all'interno della confezione. In realtà mi preme mostrarvi una sola cosa, che è la basetta magnetica per la ricarica. Non c'è un cavo, non c'è un caricabatterie, c'è solo questa piccola basetta USB-C magnetica, si aggancia soltanto in un verso con la porta su questo lato e voi in questo modo poi caricate lo smartwatch. Vi parlerò poi di batteria nel capitolo, diciamo così, dedicato. Allora, come è realizzato questo smartwatch? È realizzato in metallo, con qua sotto questa parte plastica con tutti i vari sensori, battito cardiaco e ossigenazione del sangue. Abbiamo qui dei microfoni, ce ne sono anche qui, da quest'altra parte invece abbiamo uno speaker, è, devo dire, abbastanza sottile, ma soprattutto pesa molto poco, 29,5 in questa versione, 31,7 nella versione premium che ha un vetro zaffiro. Qui invece il vetro è un vetro temprato, 2.5D, c'è una leggerissima curvatura su tutto lo smartwatch e devo dire è molto bello. Tra l'altro il display è veramente una bomba, è un 1.32 pollici con 466 pixel di diagonale, ha un'ottima densità ed è quindi estremamente visibile. Nel frattempo navigo un attimo nelle impostazioni per aumentare il tempo di timeout, altrimenti si spegne ad ogni istante. E quindi dicevo, bellissimo display AMOLED a 60 Hz con 2000 nit di luminosità di picco, è veramente molto ben visibile e funziona molto bene anche alla luce esterna del sole. Segnalo solo questo cinturino in gomma che è veramente un po' cheap. Io poi tendo a tenerlo molto stretto, mi è dato un po' fastidio sulla pelle. La cosa comoda è che ha tantissimi fori, quindi potete veramente mettervelo esattamente come volete voi. È di quelli con il passante che poi si richiude sulla pelle passandolo qua sotto, quindi diventa molto ben solido, non si sgancia per errore neanche per errore appunto, ed è quindi molto stabile, molto solido al polso. Non mi è piaciuto moltissimo il materiale, essendo un cinturino standard io probabilmente sul lungo periodo sceglierei di sostituirlo. Resiste alle immersioni fino a 5 atmosfere, quindi nessun problema da questo punto di vista. Dal punto di vista tecnologico questi sensori sono i BioTracker 6.0 e dentro abbiamo Bluetooth 5.2 e abbiamo anche il GPS che risulta essere preciso, non precisissimo. Dove non è precisissimo? Nelle strade, quelle strette del centro storico di Firenze, per esempio, con i palazzi non altissimi ma molto vicini fra loro, lì il GPS ha una precisione un po' approssimativa, devo essere sincero. In tutti gli altri contesti invece l'ho trovato praticamente perfetto. Quindi da questo punto di vista, se siete abituati a correre nei parchi, per esempio, o comunque in strade abbastanza larghe, non avrete problemi di posizionamento, anzi funziona molto bene. Speaker e microfono possono essere usati non solo per l'assistente vocale che vi farò vedere, ma anche per rispondere alle chiamate al polso. Non ha la connettività 4G/5G, ma potete tranquillamente utilizzarlo per le chiamate, utilizzandolo collegato ovviamente ad uno smartphone. Il sistema operativo è Zepp OS 4.5, il sistema operativo di Amazfit. Io ammetto che ancora dopo tanti anni non ho ben capito perché alcune cose si chiamano Zepp e altre Amazfit, non sono neanche due nomi che si somigliano fra loro. Forse un giorno arriverò a comprenderlo e sarò finalmente illuminato. Tenendo premuto sul display è possibile cambiare i quadranti. Qui ce n'è una selezione, ma poi
sullo smartphone è tranquillamente possibile andare a sceglierne altri, ce ne sono tanti, e vedete c'è un piccolissimo bordino nero all'interno del display, ma per il resto è molto grande, quindi veramente uno dei punti forti di questo smartwatch è sicuramente il display. 160 sport fra cui scegliere, di cui 25 che vengono riconosciuti in automatico, e veramente qualsiasi camminata che duri più di 10 minuti, a qualsiasi passo lui la riconosce e inizia a tracciarla. E tra l'altro la cosa che mi ha stupito è che traccia il GPS dal momento in cui vi muovete, quindi sembra che comunque lui sia molto veloce a capire che quella sia una camminata e attiva il GPS. Non in tutte le camminate automatiche che ho registrato, quelle più brevi no, ma quelle un pochino più lunghe sempre, e funziona molto bene. Qui abbiamo tutti dei widget che potete ovviamente andare a personalizzare, è ciclico, quindi poi quando arrivate in fondo tornate sulla schermata principale. Qui potete scorrere fra una pila di altri widget, quindi abbiamo tutti i widget orizzontali, ma poi questo che è un raccoglitore di widget dove c'è anche Zepp Flow. Ok, parliamo di Zepp Flow, che è l'assistente vocale di Zepp, di Amazfit. C'è anche un assistente vocale offline che però funziona solo in inglese, c'è un po' questa piccola sovrapposizione. Zepp Flow vi permette di controllare le funzionalità dell'orologio, quindi non ha le funzionalità di ChatGPT. Ci sono alcuni smartwatch che hanno questa cosa, quindi qui invece vedete vi dà alcuni suggerimenti. Inizia a camminare. Vi risponde vocalmente, sono partito troppo presto, però è comunque compreso che cosa volevo dire e ha preparato qui la schermata per iniziare a camminare, e devo dire che è relativamente preciso. Dovete attendere un attimo, avete visto quando appare e fa il suonino per dirvi che potete parlare, ma per il resto è molto buono. Dal punto di vista degli sport, premo questo tasto per entrare qui nella ghiera. Devo dire, il software, guardate, è veramente molto veloce. Per essere uno smartwatch economico è uno dei software più veloci che c'è in circolazione. Tra le novità abbiamo Hyrox in modalità gara, in modalità PFT, ve lo dico, vi spiego, ho capito cos'è l'Hyrox perché l'ho studiato, ma ammetto che non ne conoscevo l'esistenza, perdonatemi. Non sono un grandissimo sportivo e quindi sugli sport più particolari o comunque più nuovi non sono a conoscenza. Ha questa modalità specifica per la Hyrox e poi c'è anche quella per il paddle che avevamo già visto essere arrivata anche sulle precedenti versioni. Il software è veramente molto completo, potete andare ad attivare anche l'assistente dell'allenamento, c'è questo Zepp Coach che per certi sport è molto comodo. Come vi dicevo, 160 sport di cui 25 che si possono attivare in automatico, e poi avete i tempi di recupero, e poi avete l'energia, quindi vedete il carico dell'attività fisica e la VO2 Max. Insomma, non è uno smartwatch basilare dal punto di vista del fitness, anzi per niente. Questo è molto anzi incentrato sul fitness, e i sensori mi sono sembrati molto buoni. Molto buono anche il rilevamento del sonno, vediamo se lo trovo, eccolo qui, con il battito cardiaco durante tutta la notte, il numero di risvegli, le fasi del sonno, eventuali pisolini, che rileva assolutamente senza problemi. L'ho trovato, devo dire, preciso, molto preciso anzi per quanto riguarda il sonno, e funziona bene. E funziona bene la modalità notte che troviamo qui nei toggle rapidi, ve li faccio vedere, ci sono addirittura 2 pagine di toggle rapidi da sfruttare. Capitolo notifiche, qui c'è Nicola che fa il simpatico che gli ho chiesto di darmi una mano per le risposte. È possibile rispondere ai messaggi, non su tutte le app, per esempio su Telegram io non sono riuscito. Potete rispondere con una risposta rapida, quelle predefinite, dettatura vocale, una emoji, utilizzando una tastiera, quindi potete scrivere voi o addirittura farvi assistere dall'intelligenza artificiale, che se il messaggio originale ha un senso, è una domanda, una richiesta, devo dire che vi dà delle cose molto sensate. Devo dire che è sensato anche questo, mi fa ridere perché ovviamente non stavo aspettando nessun poster, e niente, non vedo proprio l'ora di vederlo, e quindi posso rispondere in questo modo. Posso anche integrare la risposta se non vogliamo che sia tutta lì. Se scorro vi faccio vedere che le notifiche vengono annidate per applicazione, ma non posso rispondere a quelle di Telegram, per esempio, mentre posso rispondere a quelle di WhatsApp. E vi dico anche che è estremamente sensibile sulle notifiche, ovvero riceve come notifica qualsiasi cosa. Avviate sullo smartphone un video,
Fantastico, grazie Nicola. Fate partire un video sullo smartphone su YouTube, arriva la notifica. Fate partire una canzone, arriva una notifica. SmartThings fa un aggiornamento del GPS per capire dove siete, vi arriva una notifica. Certo, potete levare le notifiche delle singole applicazioni, ma per esempio magari di YouTube vi interessa ricevere le notifiche dei canali a cui siete iscritti e invece in questo modo o tutto in o tutto off, o tutto acceso o tutto spento, non in e off perché non avrebbe ovviamente senso. È qualcosa che secondo me verrà risolto con un aggiornamento software, perché io sinceramente su nessun Amazfit, su nessun ZepOS avevo mai avuto un bug, chiamiamolo così, di questo tipo. In questo caso però ve lo devo segnalare. Non c'è Zep Pay per i pagamenti NFC perché c'è solo nella versione premium, è una delle differenze sostanziali fra i due Amazfit Active 2 che esistono. La variante premium ha Zep Pay per pagare con carta Curve, che per chi non lo sapesse è un conto carta a cui però potete associare altre carte, quindi finché sono Mastercard o Visa siete comunque coperti. Dovete farvi un account Curve, però alla fine funziona e ve la cavate. Vi segnalo anche che sono presenti delle mappe offline, che però adesso in questo caso non possiamo vedere perché siamo al chiuso e bisogna aspettare il posizionamento del GPS. Per quanto riguarda l'installazione di altre applicazioni, adesso passiamo all'app per smartphone. Vi dico, non è che ci sia tantissimo da installare. Vi mostro l'applicazione per smartphone. Non vi ho detto, lo aggiungo ora, che su iOS tutte le risposte alle notifiche purtroppo non ci sono una prerogativa di Android, ancora una volta, come succede su tantissime piattaforme. Allora, interessante il fatto che ci sono dei consigli e quindi vedete che li potete leggere, potete andare a leggere questi consigli. Qui per esempio ci sono degli insight sul sonno, voi selezionate la lettura e loro spariscono. In alto vedete che c'è la panoramica con preparazione, sonno e sforzo. Preparazione che poi diventa prontezza qua su, sonno e sforzo, quindi sono divise poi in 3 menu separati in alto. Sotto ci sono le metriche principali. Mi piace il fatto che il recupero fisico e il recupero mentale siano separati, quindi diciamo separa la parte mentale, il benessere mentale, da quello più fisico, e devo dire che questi dati rispecchiano molto come mi sento io ora. Dal punto di vista fisico carichissimo, dal punto di vista mentale un po' spompato. Certo, non è detto che questi dati siano sempre perfetti, per carità, non voglio raccontarvi che questi strumenti siano perfetti, ogni dato sia perfetto, però devo dire che mi ci sono ritrovato nel periodo di questa prova. Abbiamo la frequenza cardiaca al riposo, la durata del sonno, poi se andiamo nei dettagli per esempio del sonno, vedete, potete espandere e avere un dettaglio molto preciso del sonno con la durata, la regolarità, e vi dà le statistiche anche degli ultimi 7 giorni, poi potete ovviamente raccogliere per mese, per anno, eccetera, eccetera, sonno REM, la veglia, cioè quante volte vi siete svegliati. Potete etichettare il sonno, quindi in base a cosa avete fatto, se avete avuto un sonno più irrequieto perché magari avete bevuto dell'alcol, ho scorso troppo, la durata del sonno con tutte le volte che avete dormito, vedete, con i vari risvegli, la regolarità, la frequenza cardiaca, ci sono veramente tante metriche. Torniamo qui dove vediamo che c'è la salute del cuore, i passi, le calorie, lo stress, il PAI, che da quando ci sono le nuove metriche è stato un po' relegato in fondo in questa applicazione, ma se fate giustamente esercizio è un dato interessante. E qui i dati poi sono diciamo dettagliati nella parte di sforzo e nella parte panoramica. Se andiamo su esercizio abbiamo tutte le attività fisiche qui pronte da rivedere. Questa è una, devo dire, brevissima, ma che mi permette semplicemente di mostrarvi quali sono i dati che raccoglie dell'attività fisica. Devo dire precisi come dati, al netto del fatto che appunto se siete in zone con una difficile copertura, diciamo, del GPS, quindi strade strette, va un pochino più in difficoltà. Sul dispositivo c'è uno store di quadranti, ce ne sono sia gratis, comunque tanti, guardate, ma anche qualcosa a pagamento. Qui potete anche impostare il vostro ritratto, qui ci sono, ecco qua, i vari quadranti a pagamento, ma come vedete ce ne sono veramente tanti gratuiti. App Store ci sono tante piccole app, molte non particolarmente utili. Potete immaginare che il Farter non sia proprio l'applicazione che stavate cercando, vabbè.
ma comunque anche qualcosina di interessante inizia a esserci. Non ci sono, diciamo, comunque applicazioni di grandi aziende, mettiamola così. Ci sono piccole utility fatte da sviluppatori indipendenti e qualcosa di interessante c'è addirittura un tool per controllare la propria Tesla, quindi insomma non è completamente privo di funzionalità. Monitor della salute, queste sono tutte le varie opzioni. Notifiche, come vi dicevo, si possono disabilitare le notifiche delle singole applicazioni, ma poi le disattivate completamente, quindi da quel punto di vista attenzione. Zapflow, potete mettere delle carte VIP, quindi delle tessere, ma non, come vi dicevo, i pagamenti, non su questa versione. Potete scegliere quali sono i widget della schermata principale e gestire le applicazioni. Insomma, classica, e devo dire l'applicazione è anche molto migliorata da quest'ultimo aggiornamento, mi piace di più, la trovo decisamente più pulita. Non mi rimane quindi che parlarvi di batteria, che è molto buona. Siamo a circa 10 giorni senza l'utilizzo del GPS, ovviamente usando il GPS dipende, non posso darvi una stima precisa, ma secondo me attorno alla settimana comunque rimaniamo sempre, quindi un buon smartwatch, anche perché ricordiamoci che comunque è sottile e decisamente più compatto in generale, anche come design, anche come impatto visivo, oltre che per dimensioni, rispetto a un Amazfit Balance, quindi diciamo che questo non può essere un sostituto o un successore del Balance, ma è un'alternativa, anche decisamente più economica. Quindi 10 giorni, buon risultato. La ricarica con questo accessorio non è velocissima, devo essere sincero, per arrivare al 100% si orbita attorno a un'ora e mezzo, in un'ora in realtà lo caricate probabilmente più che sufficiente per farci appunto 8-9 giorni, quindi insomma valutate un po' voi. La ricarica è ok, non è fulminea, quello no. Quanto costa questo smartwatch? Vi ho detto meno di 100 euro, 99 euro, diventano 129 per la versione premium. Secondo me è un po' confusa questa scelta di fare uno standard e un premium. Secondo me è stato fatto perché la versione premium con i suoi 129 euro di prezzo magari era un po' caro per qualcuno, quindi è stata fatta una versione base da 99 euro per scendere sotto ai 100 euro. Vi ricordo che la versione premium in più ha un cinturino migliore, ha un vetro zaffiro e ha i pagamenti tramite NFC. Fra i due io andrei di quel modello lì. Anche perché questo cinturino non mi ha fatto impazzire, quindi probabilmente almeno un 10-15 euro di un altro cinturino un pochino migliore probabilmente li spendereste comunque, ma ovviamente se non vi interessano i pagamenti al polso non vi direi di spendere di più per qualcosa che non vi serve. È un best buy? Forse no, nel senso che per il prezzo a cui viene venduto oggi Balance è ancora il miglior prodotto qualità-prezzo, ma attenzione perché Balance al momento costa il doppio di questo prodotto. Certo è migliore su alcuni aspetti, ma costa, ribadisco, il doppio. Quindi secondo me il migliore rimane lui, ma per molti questa potrebbe essere la scelta più sensata. È una sorta di Balance Light, che ha anche il vantaggio di essere un pochino più compatto, un pochino più comodo su polsi più piccoli come il mio, dove il Balance era un po' troppo, anche perché è disponibile in un solo taglio. Quindi devo dire ancora una volta, comunque Amazfit veramente ottimo lavoro, perché questo piccolo, chiamiamolo così, Active 2 è un prodotto veramente interessante. Tra l'altro ha un design anche molto pulito, secondo me adatto un po' a tutti, e questo sicuramente è un altro pregio. Io vi ringrazio, se non l'avete mai fatto iscrivetevi al canale, attivate la campanella delle notifiche e noi ci vediamo a un prossimo video. Non prima del disclaimer finale, questo sample di Amazfit Active 2 ci è stato inviato da Amazfit, che non ha visto questo video in anticipo, lo sta guardando per la prima volta insieme a voi, non ha fornito input editoriale, non ha fornito compenso economico. Grazie ancora una volta e noi ci vediamo a un prossimo video.